La cosa veramente strana è che sta iniziando la stagione 2026 della MotoGP, ma i più ancora parlano di mercato, che nel 95, forse anche di più, per cento dei casi vuol dire 2027. Siamo alle porte della stagione più attesa dopo il ritorno di Marc Marquez con vittoria mondiale, della sconfitta amarissima di Bagnaia, oltre le aspettative, e quello di cui si parla di più è il mercato, che però per quasi tutti significa 2027. Quindi siamo nella fase più caotica e onirica, perché stiamo ragionando oltre l'anno di distanza. È il momento in cui tutti parlano con tutti, senza firme, senza certezze, fidatevi, senza annunci, e tutti chiaramente scrivono di tutto. Quindi è esattamente il momento, questo qui, in cui nascono le narrazioni più surreali e più tossiche, e le puttanate più più fantasiose: contratti già fatti, accordi segreti, soldi infiniti, scelte irrevocabili. E gran parte di quello che state sentendo semplicemente non è vero, perché non è ancora successo, ok? Quindi io vi do la fotografia del momento a pochi giorni dall'inizio del campionato, secondo Mr. Helmet. Poi le cose cambieranno, però adesso stanno così, ok? Siete pronti? Dai! Ciao da Mr. Helmet, iniziamo con la cosa più pesante di tutte, il grande equivoco di Acosta e Ducati. Partiamo da un punto fermo: Pedro Acosta non ha firmato niente con Ducati, ok? Non esiste un contratto, non esiste una decisione, non esiste una scelta definitiva, esiste una cosa molto più semplice e molto più normale, cioè Ducati parla con Acosta come parla con altri. È il momento in cui succede questo, ed è così da un paio di mesi, forse anche da prima. Vi ricorderete, vado a Bologna, mi invitano, mi piacerebbe, è tanto che le due entità parlano. Chi racconta di accordi chiusi o non capisce il mercato oppure sta vendendo una storia. Fa bene, ipotizza, va benissimo, però è diverso che esserci un mercato. E lo scopriamo subito perché. Perché il mercato 2027 non si sta per muovere adesso in modo lineare, cioè non sarà una serie di annunci ordinati o programmati, sarà un effetto domino a caduta, e la prima tessera ha un nome solo, ed è la tessera del domino di Marc Marquez. Cioè Marquez è la tessera del domino con il 00, quella da cui si parte, ok? Quando deciderà di partire lui, tutto il resto si sistemerà di conseguenza, quindi non prima, non durante, dopo, e Marquez deciderà nelle prossime settimane. Secondo me, a ridosso dell'inizio del campionato, avete visto, è tornato in pista qualche giorno fa, non può aver deciso, anche perché, come avete visto, Tardozzi e Piro sono andati a controllare il suo stato di salute, quindi non ci può essere un rinnovo tacito e automatico, perché anche Ducati ha bisogno di sapere come sta Marc Marquez, ok? Le opzioni di Marc Marquez sono chiare: c'è Ducati, chiaramente c'è Ducati, e c'è Honda, ma questo non è un mistero, ok? Da lì in poi il mercato prenderà la forma vera, cioè quando Marc Marquez avrà deciso sia Honda che Ducati, e quindi di conseguenza tutto il resto della griglia si regolerà. Quindi Marc Marquez è appena uscito dall'infortunio, ve lo ripeto, ha girato nella pista di Martinez, si sta togliendo la ruggine di dosso, quindi non può aver deciso, non è, diciamo, nelle sue priorità. Ok, poi c'è un altro tema molto importante che vale per Marc Marquez, ma vale anche per tutta una serie di altri piloti di qualità, che è quello dei soldi. Quando sento dire ma non ci sono problemi di ingaggio, leggo commenti di tifosi arrabbiatissimi che dicono: ma come ti permetti, cosa vuoi che siano 20 milioni o 15 per Audi? Ma che Audi, il gruppo Volks fa Audi. Cioè, quando sento che non ci sono problemi di ingaggio mi viene da ridere. Avete visto voi qualche sponsor in più di quelli giganti sulle carene recentemente? Avete visto qualche cambiamento che vi fa pensare che abbiano trovato dei soldi sottoterra, una miniera d'oro, che ne so, un giacimento? Non mi risulta. Quindi i problemi di soldi ci sono, e come, anche perché voi forse non lo sapete, ma tutte le factory, cioè il reparto racing di ogni casa, ogni fine anno deve andare lì in casa madre e giustificare i soldi spesi per fare le corse all'interno di un'azienda che di moto ne vende sempre meno, e questo vale per tutti, anche per Honda che di moto ne vende tantissime. Quindi il tema dei soldi c'è. Quindi
un mito da smontare è che i soldi siano infiniti. Allora, forse, a parte Honda HRC, che ha di solito più disponibilità degli altri, ma questo non significa che li butta via, tutti i costruttori sono molto chiari, hanno un budget sotto controllo e la parola che torna spesso fuori è la parola sostenibilità. Voglio dire, ogni mattina ci si sveglia con l'incubo che quelli che sono in fabbrica dicono: oh, ma guarda che noi non vendiamo niente. Quindi tagliamo, ok? Le corse si fanno per vendere le moto e le moto non si vendono. L'ho ripetuto perché sia chiaro, ok? Per questo motivo sta cambiando anche la mentalità dei piloti, perché non c'è più quel mungi che c'era prima. Vale per gli ingaggi nei confronti delle case, abbigliamento, accessori, sponsor tecnici. Non c'è più quell'Eldorado che c'era 10, 15, 20 anni fa, dove si lottava per accaparrarsi il pilota e tutto il resto. Non so se avete visto, ma anche piloti blasonati spesso cambiano fornitore tecnico. Ce n'è uno molto famoso italiano che ha dovuto drasticamente ridurre la griglia dei piloti supportati per tanti motivi, perché abbiamo visto che siamo in difficoltà, e parlo di Dainese, quindi questa cosa qua non esiste più, ed è un momento questo qui che, a parte il passaporto di qualcuno, non lo so, Moreira, che serve per il mercato brasiliano ed è anche bravo, e non lo so, Miller, che serve per il mercato, per il passaporto australiano, l'unico modo per rimanere in MotoGP è performare, e quindi sempre più spesso la performance viene prima dell'ingaggio, cioè i piloti cercano sempre di più moto migliori che ingaggi migliori. Quindi l'esperienza di Fabio Quartararo, intrappolato per anni nella gabbia dorata di una Yamaha non competitiva, ha insegnato moltissimo, perché ha fatto capire che sì, ha preso tanti soldi, ma è un pilota che ha ipotecato un periodo molto lungo della sua carriera in una situazione, in un momento in cui questa cosa è sempre molto pericolosa. E allo stesso modo ha insegnato ancora di più l'esperienza di Marc Marquez, che da quella gabbia dorata, no, di Honda è scappato, rinunciando a un anno di contratto, ed è tornato a vincere, passando prima per un team privato ad ingaggio praticamente zero e poi per un team factory ad ingaggio ridotto, con rinuncia di un sacco di sponsor. Avete visto, questa cosa lo ha pagato molto, e quindi questa cosa ha cambiato il mercato, questo atteggiamento. Non si tornerà più indietro, per tutti ci saranno sempre meno soldi, e tutti i piloti da ora in poi, a rischio espulsione dal meccanismo MotoGP, perché abbiamo visto che ci vuole un attimo anche per chi ha un passaporto importante come Oliveira essere buttato fuori dal meccanismo, e tutti staranno attenti, ok? Attenti a rimanerci in MotoGP. Il tema Quartararo è importante perché lui è uno di quegli uomini chiave che caratterizzerà il mercato, ok? Quartararo è molto molto vicino ad Aprilia, ma non è fatto niente, non è scontato, perché tutto dipende da una cosa, ovvero dal motore Yamaha. Se Yamaha darà segnali concreti, allora Quartararo rimarrà, la permanenza è possibile, se no Aprilia è una strada solida. Però le certezze di Aprilia invece dall'altro lato sono altre. Una è la partenza di Jorge Martin, ok? E poi l'altra è la scelta di puntare tutto su Marco Bezzecchi, almeno per il 2026, ok? Marco Bezzecchi è la cosa migliore che poteva capitare ad Aprilia in un momento difficilissimo, quello della situazione stranissima di Martino. Ok, il resto è tutto fluido, ok? Ci sono i piani A e i piani B per ogni pilota, e quindi anche per ogni casa. Cioè, tutti i piloti importanti, abbiamo appena visto Quartararo, hanno almeno una, spesso due soluzioni sul tavolo. Per esempio, Marquez come doppia soluzione a Ducati oppure Honda. Acosta, abbiamo visto, ha come soluzione Ducati oppure Honda, e questo dipende moltissimo da Marquez. Quartararo abbiamo visto che ha una opzione novità Aprilia, oppure dipende dal motore, può rimanere Yamaha. Poi c'è Francesco Bagnaia ha una soluzione Ducati, dove deve aspettare quello che Ducati deciderà per lui in base a quello che può succedere, oppure forse Yamaha. Addirittura forse ha anche un'opzione Aprilia, però bisogna vedere e non bisogna confondere questi desideri con delle cose possibili. Quindi abbiamo
arriviamo al punto più delicato, appunto, che è quello di Bagnaia, quando facciamo l'elenco dei big da sistemare. Per me, fra Bagnaia e Ducati, questa è un'opinione personale, ma credo che possiate essere d'accordo, qualcosa si è rotto definitivamente. È un'opinione forte, però io questo lo dico, è inevitabile pensarlo. A breve si inizierà a parlare internamente del destino di Bagnaia. Internamente significa Ducati, non la stampa, non i social, non sentirete quasi niente in giro se non delle lucubrazioni di qualcuno, anche io posso fare delle ipotesi, eccetera, però non parleranno Ducati con Bagnaia. In Ducati si inizierà a parlare internamente se tenere Bagnaia o no. Ok, ma Ducati che deve decidere? Bagnaia vorrebbe restare, lo ha detto alla fine del campionato scorso, ma secondo me non ha voce in capitolo. Saprà presto quale strada è stata decisa per lui e potrebbe non essere quella che lui immagina, ok? Perché in Ducati tutto passa prima da Marquez. Il ragionamento è brutale. Immaginate il mercato come una specie di domino express con tutte le tesserine. La prima, quella che fa partire tutto, che butta giù tutte le altre, è Marquez. Se Marquez va via, c'è spazio per Acosta e possibile permanenza di Bagnaia. Se Marquez resta, arriva Acosta oppure Nicolò Bulega, soprattutto se nel 2026 poi Marquez vince ancora e soprattutto se Bulega vince questo benedetto titolo Superbike. Ma perché Bulega e non Acosta e Marquez? Perché due spagnoli in rosso sono difficili da inghiottire a livello di mercato e tutta una serie di situazioni. Difficile, non impossibile, ma difficile. Quindi il resto della struttura rimarrebbe invariata. Poi ci sono gli altri pezzi e noi dobbiamo parlare di 2027. Bene, Toprak Razgatlioglu può fare il salto in MotoGP ufficiale, soprattutto se Quartararo, come abbiamo visto, esce dal giro. Allora in quel caso la situazione di Razgatlioglu, sempre se costui performa, può essere interessante. Yamaha, voglio dire, Quartararo se esce dal giro Yamaha e soprattutto se Razgatlioglu sorprende come molti si aspettano da lui in maniera molto trasparente, cioè c'è un sacco di gente che sta puntando tantissimo ed è un buio incredibile da poker su un pilota che non sappiamo neanche come performerà sulla MotoGP. Anche io, devo dire, sono fiducioso. Non so quanto, ma sono fiducioso. Bene, un altro che potrebbe cambiare è Johan Mir. Ok, poi abbiamo Fermin Aldeguer e Alex Marquez che per me restano dove sono e fra l'altro adesso Fermin Aldeguer ha anche la rogna dell'infortunio, ma vedremo. Sono due piloti che hanno rispettivamente un contratto importante con Ducati e con Gresini. Sappiamo che Aldeguer è il futuro di Ducati, l'ha detto anche Dall'Igna, quindi diciamo che in questo caso non ci saranno dei grossi sconvolgimenti, siamo anche un po' meno interessati, ci si perdoni, rispetto agli altri. Quindi Martin, che invece è una sorpresa nello scacchiere 2027, io personalmente, una mia opinione, non lo considero rilevante, perché prima vorrei vedere cosa fa in questa stagione prossima. Posso credere ad un'offerta Honda che rimane, qualora non dovesse prendere né Acosta né Marquez, però io questa offerta sinceramente, ma è un'opinione personale, non l'ho mai vista come un'opzione reale su cui costruire un progetto. Era un treno, quello di Honda, che andava preso al volo potendolo prendere l'anno scorso per quest'anno. Nel 2027 lo vedo un pochino difficile. Okay. Il vero punto critico del mercato sono due entità molto importanti che sono una factory e uno sponsor, forse uno dei più grandi presenti all'interno del circus della MotoGP, KTM e Red Bull. Molto dipenderà da che moto sarà KTM nel 2027. Cioè, quest'anno capiremo una cosa fondamentale. Gli indiani vogliono davvero fare le corse oppure no, come hanno detto chiaramente. Il rischio reale, cioè un rischio immagine, KTM Red Bull, no? Rischio sponsor e rischio Red Bull. Cioè Red Bull sta investendo pesantemente nel calcio, lo avete visto, ha messo un piede con Ducati nel motocross e questo vuol dire moltissimo, perché vuol dire che potrebbe essere contaminata da Red Bull anche la MotoGP per certi versi, e KTM oggi è un brand molto danneggiato a livello reputazionale per poterci puntare tutto sopra come se niente fosse. Ok, non vincere,
ma essere proprio quasi andati a gambellare e passati di proprietà, cioè avere degli interlocutori diversi in Austria, averceli in India non è la stessa cosa. Il futuro racing di KTM dipende molto dalle decisioni di Bajaj e anche moltissimo dalle decisioni di Red Bull. Ok, per questo si cerca, è quello che stanno facendo secondo me, di scorporare la squadra corse, che è questa cosa è dell'unica salvezza possibile. Gli indiani l'hanno già detto, le corse non sono una priorità e quindi il CEO, l'amministratore delegato di KTM, che secondo me ha un incarico di passaggio perché è della vecchia gestione, Gottfried Neumeister, sta cercando di salvare il salvabile. Non so se avete notato, ma il debutto anticipato del motore 850 del 2027 fatto girare per primo mesi e mesi fa serve a questo, attirare investitori, risorse, attenzione, far vedere che l'azienda è viva, cioè non tanto l'azienda non importa, la squadra corse è viva. Quindi se Red Bull dovesse veramente fare fare all-in su Ducati, bene, questo cambierebbe moltissimo le cose e aiuterebbe moltissimo Marc Marquez a rimanere in rosso, perché ritroverebbe quello che è molto di più di uno sponsor, un vero partner per Marquez. Vedete, alla fine tutto quanto torna sempre come corso e ricorso su Marquez, cioè perché è Marquez effettivamente l'elemento cardine di tutta la situazione. Bene, la conclusione è questa. Non ho detto delle verità assolute, ho cercato, non ho fatto delle profezie, non sono delle notizie, sono delle ipotesi, dei ragionamenti per spiegarvi che al momento è tutto fermo. Poi fra un mese le cose potranno cambiare, ma la fotografia del mercato MotoGP 2027 è questa. Cioè, si può fantasticare, però vi assicuro che niente può succedere e che l'elemento da tenere d'occhio è quello è Marc Marquez e poco altro. Il resto sarà tutto automatico, fluido di conseguenza e nemmeno troppo importante, andrà via tutto in maniera naturale. Io vi invito ad abbonarvi a Mr. Helmet se vi va, o a iscrivervi, a seguire, mettere click, e soprattutto vi invito a darmi la vostra opinione, ok? Parte tutto da una sola decisione. Questa è la mia opinione. Mi piacerebbe sapere la vostra, ok? Ciao da Mr. Helmet.